Oggi la chiesa celebra San Leonardo. Il nome Leonardo ha origini longobarde e significa forte come un leone. Il 15 ottobre è la giornata internazionale delle donne rurali. Questa giornata è stata istituita dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite attraverso la risoluzione 62/136 del 18 dicembre 2007, al fine di riconoscere il ruolo chiave e il contributo delle donne rurali, comprese le donne indigene, nel rafforzamento dello sviluppo agricolo e rurale, nel miglioramento della sicurezza alimentare e dello sradicamento della povertà rurale. Le donne rurali rappresentano oltre un quarto della popolazione mondiale. Molto spesso il loro ruolo attivo di sviluppo economico, sociale, ambientale e sostenibile del pianeta non viene riconosciuto. È passata alla storia come spia per antonomasia. Non con il suo vero nome di origine olandese, Margaretha Gertruida Zell, ma con quello d'arte Mata Hari, ovvero sole radioso in malese. Contesa come danzatrice dai salotti mondani, durante la Prima Guerra Mondiale venne accusata di aver fatto il doppio gioco tra Francia e Germania, condannata a morte e fucilata a Parigi il 15 ottobre del 1917. Ma come può essere trasmesso il calore? I processi di trasmissione dipendono dalla struttura atomica dell'oggetto e sono tre: convezione, conduzione e irraggiamento. Quest'ultimo è il metodo per cui l'energia termica è trasportata dagli infrarossi, una forma della radiazione invisibile all'occhio umano. Gli infrarossi vengono trasmessi da tutti gli oggetti caldi, ma in particolare dal Sole. Ed è proprio questo il metodo di trasmissione del calore che ci fa percepire la sensazione di calore sulla pelle. Buongiorno ai 12, la bella Venere in bilancia fa già parlare di sé, visto che stabilisce subito un'intesa con Urano in Gemelli e con Plutone in Acquario. I segni d'aria da oggi sono i più innamorati dello zodiaco. Andiamo a vedere cosa succede agli altri. Ariete, e beh, proprio per voi inizia l'opposizione di Venere, quindi è un po' più complicata in amore, forse qualche distanza da colmare. È qualcosa che potrebbe comunque riaccendere la passione. Il vaio della luna amica oggi vi aiuterà a razionalizzare un po' meglio tutto. Toro, per voi oggi Venere si riempie di gioia più potenziata. Venere è anche il vostro pianeta e anche se la perdete dal trigono ci guadagnate sicuramente in potenza e benessere per il vostro pianeta, che vi aiuterà a contrastare Marte e Mercurio, che ancora dall'opposizione confondono un po' i dialoghi e le parole. Gemelli, per voi oggi è una giornata splendida. Dopo tanto aver atteso, finalmente arriva anche Venere come novità nel vostro panorama, e l'amore, assieme al lavoro che già è cambiato, promette di cambiare un po' regime, di farsi più dinamico, di farsi più passionale, intenso ed intrigante. Cancro, per voi inizia la quadratura della Venere. Probabilmente oggi i vostri sogni d'amore dovranno essere posposti a degli impegni, a delle scadenze lavorative, professionali o a impegni familiari che vi impediranno di avere il tempo che in genere riservate. Leone, per voi il cielo è molto più ampio del solito, la luna nei vostri gradi vi aiuta a capire un po' quali sono le complicanze di un Plutone in opposizione, ma la bella Venere è di nuovo dalla vostra parte, per cui migliorano molto le cose in amore, e per la passione di quel Marte un po' antipatico, beh, dovete trovare un po' più tempo da dedicare al partner. Vergine, perdete oggi Venere, esce dai vostri gradi, ma guadagnate sicuramente qualche soldino in più. È una visione dell'amore un pochino più oggettiva, più stabile, meno agitata.
dalle vostre ansie, quindi godetevi questo momento e non trascurate che i sentimenti, poiché tendete un po' a mettere il lavoro al di sopra di tutto. Bilancia, la vostra giornata oggi prevede uno splendido svolgimento. Venere sta già facendo di tutto nei vostri gradi per portarvi tutta la strategia veloce di Urano e delle soluzioni a cose difficili date da Plutone. Ecco, con il Sole anche dalla vostra parte è arrivato finalmente il vostro momento. Scorpione, per voi oggi Venere si perde un po' di vista e la quadratura della Luna su Marte non vi aiuta a tenere saldi i nervi. Probabilmente oggi vi troverete davanti a una situazione con dei colleghi un pochino sgradevole che dovrete ovviare. Sagittario, per voi oggi la Luna è in trigono e Venere è tornata finalmente amica. Il vostro pianeta Giove vi rimanda dal trigono con Saturno e Nettuno un augurio per migliorare e riprendere un pochino dei progetti a cui tenevate tanto. Forse non tutto è perduto. Capricorno, per voi oggi finisce l'opposizione della Luna, ma c'è la quadratura di Venere che avanza, per cui ora dovrete occuparvi un po' di voi stessi, del vostro benessere, anche della vostra salute e sicuramente dovrete abdicare un po' al lavoro per dedicarvi un po' di più al partner. Acquario, Venere in trigono parla al Plutone ospite nei vostri gradi, ma anche al vostro pianeta Urano in Gemelli, per cui oggi proprio l'amore sviluppa una condizione di avanzamento notevolissima che gradirete non poco. Pesci, l'opposizione della Venere che è finita si fa sentire tutta, vi sentite più leggeri, più liberati, i bellissimi trigoni di Giove a Saturno e a Nettuno sembrano ancora di più darvi forza ed energia. Probabilmente vi sarete decisi a fare un passo molto importante, ad accettare una proposta e a cambiare comunque un po' la vostra vita in positivo. Era il 15 ottobre del 1972, quando Milan e Atalanta si sono affrontate per la terza giornata di campionato. Una partita storica, quella col maggior numero di gol in Serie A. La vinsero i rossoneri 9-3, oltre alla tripletta di Prati, 2 gol li segnò Rivera. Rolling Stone non è solo uno storico gruppo, ma un'espressione che viene utilizzata per indicare un atteggiamento errante, qualcuno che è un vero e proprio vagabondo. Quindi no, la traduzione di questo termine non è affatto pietre rotanti. Leggenda o verità? Di Tito Lucrezio, poeta vissuto nel I secolo a.C., San Gerolamo racconta che impazzì per aver bevuto un filtro d'amore e si suicidò a 43 anni. Di sicuro il grande autore latino ci ha lasciato il poema De Rerum Natura, che mette in versi la filosofia di Epicuro. Forse per questo motivo ambienti cristiani che si opponevano all'epicureismo hanno cercato di screditarlo attribuendogli l'ombra della follia. Il dubbio nei secoli è rimasto senza sciogliersi. Ci salutiamo con la frase del giorno. Scegli un lavoro che ami e non dovrai lavorare neppure un giorno in vita tua. Sono grata di avervi qui ogni giorno per scoprire sempre informazioni e curiosità nuove. Vi aspettiamo qui anche domani. Per oggi è tutto, arrivederci e buona giornata dalla vostra Martina.